Apre le porte al pubblico la mostra dedicata alle secessioni europee, in programma a Rovigo a Palazzo Roverella fino al 21 gennaio 2018. Una bella occasione per visitare anche il centro cittadino del capoluogo polesano, coniugando arte, gusto e cultura. Manuela, siamo a Rovigo, la tua terra, ma siamo qui per un evento eccezionale, una mostra che si tiene a Palazzo Roverella che parla delle secessioni europee, un tema molto interessante. Ma adesso siamo un momentino in pausa, il languorino arriva e tu mi hai portato in questo luogo. Perché? Sì, perché la mostra è molto bella da visitare, però insomma è anche bello fare due passi per il centro. Qua siamo davvero vicinissimi a Palazzo Roverella, siamo all'Enoteca 8, un bello spazio tra l'altro che ha aperto i battenti non da molto, quindi è una bella novità qui in centro a Rovigo, e ho pensato di abbinare un po' questa mostra ad un vino, no? Allora, Non poteva essere altrimenti per una sommelier brava come te. Quindi ho pensato ad un vino che secondo me rappresenta un po' lo spirito mitteleuropeo. Assaggeremo un Riesling che ci sarà proposto da Fabio Coletti, che è il titolare di questa enoteca. Perché il Riesling? Il Riesling è un vino comunque che ha origini nel centro, nel cuore dell'Europa. È un vino un po' vintage ma allo stesso tempo di grandissima modernità, ed è anche un vino che ha delle caratteristiche davvero straordinarie. È un vino magnetico, luminoso secondo me, e anche caleidoscopico, nel senso che è ricco di accenti aromatici e in qualche modo anche lui di tratti decorativi, come troveremo in questa mostra. Perfetto, allora adesso io direi di chiamare chi? Il padrone di casa? Chiamiamo Fabio. Fabio, ciao Fabio. Ciao, Allora, ci porti una bottiglia qui di è un Riesling della Mosella, Mosella. Sulle e la cantina Baumle, piacevole, 1998. Ecco, questa è una cosa interessante. 98, quindi il Riesling è un grande vino bianco da invecchiamento, può affrontare il tempo davvero acquisendo dei tratti e delle caratteristiche ancora più interessanti, soprattutto gli idrocarburi, come dicevamo prima, quindi adesso lo assaggiamo. Visto che, se non sbaglio, anche Fabio è un sommelier ice. Sono le Ice. Lui si è diplomato nella delegazione di Rovigo e infatti poi questa passione ha preso anche questa forma ulteriore, È giusto? diventato un lavoro. È diventato un lavoro. Allora, intanto io direi di fare un brindisi alla mostra, secessioni, e al tuo locale, al tuo lavoro. Grazie.